Siamo, siamo, siamo il tibidio a te E non è giusto per te, non saresto sempre a un pezzo che stessa E non parecchè la squadra del paese Non conosco il oro, non conosco il sudor per voi A me è vincitata la nuova casa che non perdono il paese Grazie, Giassi! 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 Grazie, Giassi!